Focus TG, buonasera a tutti voi telespettatori e ben ritrovati in diretta con la nostra informazione. Apriamo il telegiornale questa sera da Venezia con le parole del cardinale Monsignor Angelo Moraglia in occasione della festa della salute. Moraglia ha dichiarato: Venezia è una città unica e in questo senso necessita di uno statuto speciale. Naturalmente le parole si riferiscono al recente disastro per l'acqua alta. I migliaia, veneziani e non solo, si sono recati anche quest'anno in pellegrinaggio alla Basilica della Salute, come accade ogni 21 novembre, da quando nel 1687 fu completato l'imponente edificio di culto sulla punta della Dogana, quasi davanti a Piazza San Marco, un ex voto alla Madonna per la liberazione dalla peste che flagellò la città tra il 1630 e il 1631. Una pestilenza di proporzioni drammaticamente bibliche, 46.000 morti su 140.000 abitanti, il 33% della popolazione. Oggi che Venezia inizia a rialzarsi dopo 5 giorni sotto l'assedio di un'acqua alta che non ha precedenti per intensità, il pensiero del cardinale Angelo Moraglia va proprio ai pericoli che incombono sulla città. Di fronte a questi fenomeni di acqua alta eccessiva che si stanno ripetendo con una frequenza inusitata rispetto al passato, bisogna avere una difesa della città. Ecco, questa è la grande aspettativa di noi veneziani, è quella di vedere dopo quasi 40 anni quell'opera che attendiamo tutti in esecuzione, avere il coraggio di finirla e di metterla a essere funzionante. Sfiorare le tragedie a Venezia non può diventare routine e come abitanti di Venezia non possiamo più appellarci o rassegnarci alle fatalità o alle concomitanze anomale, ha detto Moraglia durante la Santa Messa nella Basilica di San Marco, uno dei luoghi più colpiti dalle alte maree. Poi la visita alla salute, senza dimenticare altri problemi che affliggono drammaticamente la città, a partire dallo spopolamento, ma non solo. Venezia, oltre ad avere il suo fascino particolarissimo, è anche una città che ha una unicità, che è quella di essere nata su delle palafitte, sull'acqua. E quindi io penso che in questa prospettiva bisognerebbe anche trattarla dal punto di vista così della considerazione anche di uno statuto, di un regolamento, come una città unica. Il sindaco di Venezia, Brugnaro, martedì sarà ricevuto al Quirinale dal Capo dello Stato proprio per fare il punto della situazione sulla drammatica acqua alta. Posso anticipare che il martedì a mezzogiorno sono al Quirinale del Presidente della Repubblica, quindi insomma direi che è quasi più importante intanto questo aggiornamento che darà il Presidente. Poi il comitatone aspettiamo di vedere l'ordine del giorno. Lo ha annunciato così il sindaco di Venezia Luigi Brugnaro alla festa della Madonna della Salute, quest'anno del tutto particolare dopo la drammatica acqua alta dei giorni scorsi. Festa particolare che raccoglie tutta la città e le forze vive della città. Una predica che il Patriarca ha fatto che mi sento di sottoscrivere al 100%. Una predica di grande coraggio. Venezia in questo momento qua sta dando il meglio di sé, la gente è unita, la gente è contenta nel senso della ritrovata unità sociale, insieme a Mestre, insieme a Padova, a Treviso, il Veneto che si inginocchia solo quando prega. E in questa occasione il primo cittadino ha rivolto anche un invito eccellente, ricevendo pure un'adesione di massima. Ha invitato Trump a venire a Venezia, è vero? Sì. Però non posso spiegare in che situazione, ma l'ho fatto, vedremo. La prossima settimana sarà anche quella del tanto atteso comitatone, anche se una convocazione scritta ancora non c'è. C'è il comitatone perché il Presidente del Consiglio dei Ministri mi ha detto che c'è il 26. Tutti mi dicono che c'è, ma non c'è ancora arrivato l'invito ufficiale scritto. Io mi sono già prenotato comunque all'aereo perché vado. La strategia dell'amministrazione è ben nota. Andiamo a spiegare, andiamo a presenziare, andiamo a cercare di risolvere i problemi che per più di un anno e mezzo qualcuno dall'elicottero ha tenuto fermo. Brugnaro però non perde occasione per ribadirla. Il rifinanziamento della legge speciale per Venezia in maniera effettivamente congrua rispetto ai costi di manutenzione della città, cosa che ho detto più volte, ho spiegato eccetera. Poi chiederò di chiudere rapidamente, finire il cantiere del Mose, cioè va finito,
e cercherò anche di spiegare, perché tanti non hanno capito, che il Mose non sono solo i cassoni affondanti, ma è tutto il sistema immarginamento del Lido, di Pellestrina, di Sant'Erasmo e delle varie isole. E c'è un intero paese mobilitato contro la realizzazione di una grande cassa di espansione tra Grave e Montello per contenere le piene del Piave. Pronta alle barricate la sindaca di Crocetta. Sentiamo. È pronta alle barricate Marianella Tormena, sindaco di Crocetta, convinta che il progetto di una grande cassa di espansione da 40 milioni di metri cubi nella zona delle Grave per contenere il Piave sia una spada di Damocle per tutto il suo territorio. Lo dice mentre ci porta in macchina il casone di caccia che sorge proprio nel mezzo dell'area interessata dalla maxi operazione che qualcuno ha già ribattezzato Mose sul Piave. Significherebbe mandare sott'acqua un terzo di Crocetta. Un terzo del mio paese è fatto di quest'area qua. Un terzo del mio paese diventerebbe una cassa di laminazione, un bacino di laminazione, cassa di espansione, come si vuole chiamare. Un terzo. E se la Regione ha accelerato i tempi del progetto, il Comune sta correndo ai ripari con una sua commissione di esperti per formulare una proposta alternativa. Il sindaco, tesserata Lega da 25 anni ma a capo di una coalizione civica, si è già rivolta al governatore Zaia e all'assessore Bottaccin. Io veramente sono amareggiata, spero ci sia una possibilità perché la Regione riveda quel bando di progettazione che sta facendo, lo reimposti in modo da coinvolgere e valutare interventi diversi meno impattanti. Dalla parte del sindaco un'intera comunità, a partire da chi frequenta le Grave come i cacciatori della zona. Non penso sia la soluzione esatta, ideale, queste vasche. Ci sono sicuramente degli altri interventi da fare prima. L'alveo del Piave deve essere salvaguardato, ma non come si fa adesso, chiaramente lasciando isolette e tronchi in mezzo, ma facendo una bella pulizia ed eventualmente facendo delle vasche sul letto del Piave. Basta fare la pulizia del Piave, una volta fatta la pulizia, tira via le isolette, scava dove si deve scavare, secondo me è la soluzione più idonea. E intanto l'assessore regionale Bottaccin lunedì incontrerà i sindaci veneziani del Basso Piave per confrontarsi sulle problematiche del fiume. C'è un problema oggettivo, lo abbiamo visto in questi giorni quando è passata una morbida del Piave, in realtà non una piena, perché 1400 metri cubi sono una quantità d'acqua che è la metà rispetto a quella che è passata l'anno scorso, 2700-2800 metri cubi, ma teniamo presente che in tutti i documenti si parla della possibilità che il Piave possa raggiungere i 4800 metri cubi a secondo, cioè il doppio rispetto a quanto abbiamo visto con Vaia. È del tutto evidente che se venisse un evento come quello, e non è remota la possibilità, lo abbiamo visto, ripeto, questi giorni, l'anno scorso, eccetera, l'acqua da qualche parte va messa. Io ho la responsabilità di decine di migliaia di vite umane e pertanto la soluzione va trovata. Se qualcuno dice no, deve dire no, virgola, e portarmi uno studio di un soggetto tecnico di pari livello rispetto al professor Del Paos che mi dimostra che si può fare in maniera alternativa. Mi rendo conto che ognuno non vorrebbe che fosse fatto nulla a casa sua, però dobbiamo pur fare qualcosa. Sottolineo un aspetto che col sindaco di Crocetta ho garantito la massima apertura già da tempo, le ho detto il foglio è ancora bianco, ancora quasi 2 anni fa, quindi tu comune puoi partecipare alla progettazione con opere compensative, piste ciclabili, oasi naturalistiche, facciamo diventare quell'area ancora più bella. E la risposta è stata no grazie, prendo atto, però noi non possiamo stare fermi. C'è una brevissima pausa, torniamo tra poco. Rieccoci nuovamente insieme ancora a Focus TG. Matteo Messina Denaro a Salgareda, la rivelazione shock di un pentito di mafia sta facendo discutere la marca. La mafia esiste ma c'è ancora troppa indifferenza, così il procuratore capo di Treviso.
A nord-est e nella Marca la mafia c'è e continua a crescere, soprattutto sulle spalle del tessuto imprenditoriale. Usa parole chiare il capo procuratore di Treviso Michele Dalla Costa, magistrato con una lunga esperienza nelle direzioni distrettuali antimafia di Trieste e Venezia. Dalla Costa premette che della effettiva permanenza del boss dei boss Matteo Messina Denaro a Campo di Pietra di Salgareda nel 2014 si sta occupando la DDA di Venezia, ma un conto è il singolo episodio, un altro il fenomeno in generale. Quello che non deve stupire è che il Veneto possa essere un territorio appetibile da parte delle organizzazioni criminali. Questo è dimostrato dalla storia, dalla recente storia. Storia recente di cui Dalla Costa ricorda alcune tappe. I dati sono sempre stati attestati su queste presenze, come è stata attestata la presenza di organizzazioni criminali nel territorio di Verona, apparendo impossibile che si potesse fermare la criminalità organizzata sulle sponde del lago di Garda, la presenza di criminalità organizzata e di latitanti del Veneto, pensiamo solo anche lontanissimo all'arresto di Pidum Madonia nel Vicentino, l'arresto di latitanti nel Portogruarese. Se una cosa è appurata è che la mafia segua la ricchezza, ovvio che la collaborazione con gli imprenditori in particolare sia essenziale. Il procuratore capo, più che di omertà, chiede di uscire dall'indifferenza. Serve anche che il territorio mandi dei segnali e dia delle indicazioni. Noi tante volte abbiamo, l'indifferenza o non volerci occupare di determinati fenomeni, non segnalarli. Invece l'importante è segnalare tutto quello che appare anomalo. Sulla vicenda di Messina Denaro intanto si fa vivo anche l'avvocato di Vincenzo Centineo, l'uomo accusato dal pentito di mafia Emanuele Merenda di aver ospitato a Campo di Pietra il boss dei boss. Per il legale Merenda è del tutto inattendibile. Di una voce priva di riscontri, anzi di una chiacchiera, parla il sindaco di Salgareda, Andrea Favaretto. Di certo, boss o non boss, l'allerta mafia resta alta. Ci spostiamo adesso a Padova con la decisione del prefetto che ha espulso un imam. Torna a far parlare di sé il centro culturale Bangladesh di via Jacopo da Montagnana all'Arcella. Dopo l'arresto il 1 ottobre di uno dei due maestri, il 23enne Hossain Shahadat, per presunte violenze psicologiche e fisiche ai danni di alcuni bambini dai 5 ai 10 anni, il questore di Padova, Paolo Fassari, con il nulla osta del giudice per le indagini preliminari, ha ordinato l'espulsione di un secondo imam del centro, un ventenne del Bangladesh ritenuto socialmente pericoloso. Il giovane maestro sarebbe tra i responsabili dei maltrattamenti ai danni di alcuni bambini durante le lezioni di religione islamica e della pubblicazione di alcune immagini di Adolf Hitler sui suoi profili social. Dopo una lunga indagine condotta dalla Questura di Padova, coordinata dalla Procura, l'uomo è stato accompagnato al centro di permanenza di Ponte Galeria a Roma, dal quale poi verrà rimpatriato in Bangladesh. Il ventenne era già sottoposto all'obbligo di dimora in casa dalle 17 alle 8 di ogni giorno e di firma quotidiana, ma gli agenti, oltre ad aver riscontrato le botte, le umiliazioni e le minacce verso i minori durante le lezioni, hanno rilevato anche il pericolo derivato dal materiale inneggiante al nazismo, di chiara matrice antisemita e propagandistica. È emergenza sicurezza in tutta la fascia pedemontana, colpi un po' ovunque ai danni di aziende ma anche di abitazioni private. È allarme sicurezza in tutto il territorio, furti e rapine si registrano un po' ovunque ai danni di aziende, ma prese di mira anche le abitazioni dei privati. A Castelfranco Veneto i malviventi sono penetrati nell'ingrosso di bevande ed enoteca da From. 4 malviventi hanno scavalcato la recinzione, hanno forzato il cancello, hanno provato ad entrare per la porta principale, non ci sono riusciti, successivamente sono entrati di fianco, hanno sportato la cassa con notevoli danni. Il bottino è di 5.000 euro, ingenti anche i danni alla struttura e sempre martedì sono state numerose anche le case visitate dai ladri, sempre nella zona di Castelfranco, ma anche nel Bassanese i colpi messi a segno sono molti. In via Fontanelle a Bassano i malviventi sono entrati in 3 case, l'ammanco è di diverse decine di migliaia di euro per il furto di 3 Rolex. E altro colpo grosso anche in via Colomba, all'opera sempre la banda del Rolex che si è impossessata di ben 270.000 euro in denaro, oro, gioielli e orologi. A Tezze sul Brenta, al negozio Il Mattoncino, come già riferito nei nostri telegiornali di ieri, 2 donne hanno cercato di sottrarre scatole di Lego,
Zurigo nascondendole in un passeggino, ma sono state bloccate dalla commessa. Sono dirette verso la cassa per salutarmi ed uscire e quindi lì allora ho chiesto di mostrarmi cosa avessero all'interno del passeggino e delle borse, fermandole appunto, perché altrimenti sarebbero uscite. Il periodo natalizio è purtroppo un momento critico per quanto riguarda proprio la sicurezza. Non è possibile che chi ruba il giorno dopo è in giro, è libero. Non ha senso, perché allora che giustizia è? Ci fermiamo ancora per qualche minuto, torniamo tra pochissimo con Focus TG.